Chista è la pagina più nera della storia di Rubantito Giuliano. Lo primo maggio 1947 mi so a capo della sua banda, feci sparare sopra i contadini di San Cipireggio e di San Giuseppe Iato, riuniti alla porteggia per festeggiare la festa dei lavoratori. I mandatari speravano di fermare l'avanzata dei contadini poveri. Giuliano e la sua banda d'ottenere la libertà e d'acquistare meriti e gloria. Nello chiano di porteggia, chiuso a mezza due montagni, c'è una pecia sopra l'erba per ricordo ai compagni. Alla gita ne sapeva, allo tempo di rifasci, un apostolo barrava per lo bene di conasci. Era Nicola Barbato, lo medico socialista di La Chiana di Greci. Allo primo d'ogni maio ne già peggio a Cerraduni, due parole per speranza, per consolo alle diuni. E cucchiggi di La Chiana con le robe di velluto, di fidili di lontano, venno a compiere lo voto. E c'era folla. Già mattina lo sapeva Giuliano, ma la folla non lo sapeva e ballava nel Giuliano. Cu cantava, cu suonava, cu accordava le canzoni e li tavoli consati di simensi e di turroni, picciriggi addormentati nel petto di limace, picciriggi in capuseggio negli spaggi di lipace, scecche e muri senza seggio attaccati ai carretti e li cani scapolati in mezzo a robbi e bicicletti. E zito e zita, cu la mano nella mano cu ricaggi, zito e zita chi camminano e si stricano le spaggi. E in talaria ricciauri di Inestra c'ha le spini, nello sole che abbruciava le speranze i contadini. Ogni asta di bannera un marruggio di zappuni, nella terra seminata la miseria in ginocchioni. Quando vinni l'oratori acchiano sopra già pecia e la folla viva viva come terra chi si specia. L'oratore di Giuliano era Jacopo Schirò, disse appena due parole e la lingua ci seccò. Di lo mondo la pizzuta che è il rimpetto di Luciano spara sopra di la folla con la banda Giuliano. A tappete da ventaglio mi giagliavano le genti, come fauci cameta con lo fuoco nei denti e spaventati. Per Luciano scappa ognuno, è un sapiunni lumaroso cristiano, ietta a fuoco e grapilunni. C'è cu chiama, c'è cu cerca, c'è cu chiance e grida aiuto, cu le brazza aiza all'aria per difesa come un scudo. E l'image è cu luciato senza ciato, figlio mio, e corpo e brazza come ogni omma raggruppato. Sopra l'auto, li banditi di ripeggia riparati, non allentano lo fuoco, bomba a mano e mitragliati. E c'è cu cadi, e non si susi, chiudi l'occhi e resta morto. Si mangia a muzzicuna peci ed erba e quaglia torto. C'è cu curri e si lamenta con le mani alla ferita e cu strica terra terra con lo musso nella crita. Ogni zucca e ogni peggio ha un riparo alle persone e li banchi e li carretti una cincera, un bastione. C'è che mulo il peggiuchiano che rompero li capizzi, cu li cani pedarreri abbaiano scandatizzi. E dopo un quarto di giù fuoco, vita, morti e passioni, li banditi sinnigliero senza più munizioni. Furu 100 i feriti, li portaro allo paese, nei spaggi li più grandi, li chiunni che in brazza misi.
e li morti fur vinti, vinti morti alla porteggia come pecuri e crapetti ammazzati sopra l'erba di Chiancero, figlie e madri sconsolate con le lacrime le facce ci lavavano avvasati. Epifania Barbato, lo figlio morto in terra, ci diceva: alle povere puruccacci fanno guerra. Una picciotta contadina a quello figlio non le vrazze, a 7 anni t'ammazzaro, figlio mio, divento pazza per descriveri. S'asciaggi ci volissi un romanzeri, sta chitarra non sapi piangiri, maledetto sto misteri. Margherita la Crisceri, che era già con 5 figli, arrestò con l'occhio aperti, abbracciata a tutte e 5. Nelle braccia della morta un sogghiozzo d'innocente, l'occhio nico, già la panza, piange solo e non si sente. E si vogliti alla porteggia, ascoltate chi vi dico, nella panza di somaci chianci ancora l'occhio nico, e li morti sono vivi, li toccati con le mani, come rio alla porteggia fu la mafia e Giuliano.